buongiorno mondo bello staccarsi a pancia piena che a pancia vuota ma noi abbiamo tutto siamo amatori abbiamo io la bavella di cera sono caduto da fermo noi facciamo colazione al bar oggi sono morto a gratis la mia caratteristica è il bar quindi te batto in testa la prossima gara ma non serve niente qua la gamba è sempre quella bisogna vedere oggi quante pacche ci prenderemo poi sono uscito a fare distanza mercoledì quanto hai fatto distanza 50 chilometri ma oggi sto mettendo una pomada magica nivea e anche tace vedi bisogna essere originali l'ultimo giro che abbiamo fatto insieme è stata la volta a guatemala non è provo sottolineiamo questo l'ho rotto la dici Enrique spunta dalla curva per primo sono riuscito a entrare la volata ma per fortuna abbiamo fatto quinto bene andiamo a festeggiare al bar questo è il segreto nivea mi puoi fare un autografo sono impegnato dai vieni qua stai scherzando io scherzo sempre la vita suona sempre sorridere avete anche la fotografa bravio ma noi abbiamo tutto siamo amatori abbiamo ora papi di spesa con fame è importante sposarsi perché è un anello è molto utile sembra di no mai mola cosa ne pensi io mi spostato ma questo quando uno apre non posso dire altro neanche quando correvo questo quando pensi andare a fare ultimo la prima colazione è la cosa più importante del giorno e fa dopo questa è una bomba pazzesca ah non è sulla pelle meglio che io non le porto quei cosi lì perché se no dopo mi preoccupo troppo ciao bellezza saluti per le mie fasi grazie a fondo del po stiamo arrivando mai mola e questa non deve mai mancare l'idea lo faccio pregare devo farti complimenti ho visto che siamo fuori classe ve lo chiedi una cosa mi daresti per favore un autografo sopra il numero certo sei tre migliori se lo dici tu durissima ormai la ricetta della nonna che non bisogna svelarla adesso si che sembra un pro sono abbronzato io tattica di oggi non staccarsi nei strappetti dopo di che non si può dire parlare molto perché si crece si crece la fremita magica Nivea mira non tengo il sponsor se mi sta cavando Nivea crema for me non puoi comprare i venti del pendolo non sta a guardare il polca guardate che cava ragazzi non toccare se vogli del muchacho il mio miglior amico però non puoi portarmi lì tanta paura tu caduto sta fermo tac facro laimizia è pronta io mi sto idratando un'ora prima della gara non ti dico mio chissà nel mondo guarda adesso è una ricchiera anche dopo però se mi fermo nel colpa tua so se stилли vanti il padrecito sta pecando che sta bevendo alcol in moderazione sono un amatore oioi oioi ciao belli oioi oioi vai volar ecco il campione di Pira LA Nivea è finita lo sponsor non è mai arrivato non è mai arrivato Adesso ho un John's baby Sidi, guarda con cosa devo correre Sidi Braulio lo vedo bello Con tanta energia Però si vede che oggi avevo il gambone Sono perché È pianura, cioè noi non siamo Belocisti Cosa facciamo qua? Andiamo qua o cosa? Noi andiamo subito alle mani No, io non ho problemi Siamo noi a trasferire la passione a loro Non ti piace? Bellissimo Probabilmente sì, partirà così Mi fa sempre piacere salutarvi Fare una foto con voi No No, facciamo colazione al bar Me l'ha regalato un mio amico umile Sto facendo la dieta di Braulio Quale dieta? Hai che vivere la vita Ahorita perché tra un anno non si sape Non mi vuole passare Sono uno serio Io sono serio Alzo le mani L'ingrediente è segreto Ma purtroppo non lo metto più Perché ho messo un altro sponsor Posso dire i nomi? Come sto? Sì Noi bello Infatti mi sono venuto qua Perché là Sempre tutti foto Foto Facciamo dopo Vai molare Dai Enrique A canna A canna Vado Enrico Con noi col gruppo Cosa tiri? Per regolare Oggi sono morto a gratis Ma non ti arriva Il stipendio della squadra Ineos a fine mese? Sì ma Mi sape l'Ineos Quest'anno mi lascia a casa Vai molare Vai molare Adesso andiamo a bere la birra Mangia qualcosa che sei magro Per quello non la muovi Cosa? Evento del pendola top di gamba Comunque ho capito che invece di bere 20 birre a settimana Devo bere 19 La mia caratteristica è il bar Quindi Vai molare Vai molare Grappo qua ma dopo di che scesa Sì Magna magna tu Dov'è chi? Braulio Ma dov'è Braulio? Sono mancato Mi dispiace per le fans Se volete essere in fuga con me Prendete la mia torta Io voglio sempre la guerra Stavolta non ho voglia Io attacco qui Da solo? No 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 Umile Non ho le gambe Cioè io non sopporto la gente che va in giro con tante cose Pronti? E io facendo il pagliaccio prendo di più Signora sì signore È il duetto vincente che non vince mai Stanno riscargando la gamba Io non dimentico che sono un amatore professionista Dov'è che attacchi Braulio? Oggi attacco qua Non dire niente a nessuno però Voglio di amministrati meglio Ti sei perso una scena bellissima Braulio perché hai buttato via la vici? Ma perché sono saltato È chilometro 50 Manca lo sciapo sponsor Johnson's Io penso che Enrique si alleni come un pro Ma adesso andiamo a festeggiare Ciao Vicenza Non posso dire altro Non posso spoglierare Mi viene da piangere Mai volare nella vita Mai Nutella be ready Questa mattina sveglia alle 5.30 Sono andato a lavorare E chi ti fai i video? E beh lui è un attore oggi E mi no? Hai messo su grasso? Sì Dormirei adesso ragazzi Ci la godiamo fino all'ultimo Allora gli parto il menisco oggi Meglio fare un giorno da leoni che c'entro da pecore Tra quanto si corre? Tra un quarto d'ora Se Dio dicono che Dio abbia creato il mondo in sette giorni Immagina che cosa si può fare in 15 minuti Sono utile ma non indispensabile Quindi se sei in grado di prendere il mio posto Io te lo cedo con l'inferno Ma questa è una domanda che la devi fare tu alla tua coscienza Ti senti l'interiore? No Perché monta in macchina? No Vai a giocare con le pavone Lecca No No Che fai col telefono in gara? Partiamo con un po' di breghetongi Dei di gianchi Queste gare qua piatte le lasciamo ai velocisti Ai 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 mi sono venuti i crampi E lui il mio amico che c'è Sì Avanti sempre mai muocare Mier mano Mier mano Non lo so se devi andare di là o di là Stasera me le prendo a casa di sicuro Forse mi danno una rete e la viviamo Le regole sono state fatte per essere Cosa? Come si dice? Infrante Come è tornato dalle ferie? Savoro tropicale Allora la mattina pasticciotto Le cesse Gli aspetto almeno di fare due giri Come la dolore L'ho pagata l'ira di Dio Un'Ibea non si è mai fatto sentire Te batto in testa la prossima gara Sei con te Non bevo l'ora di bermi una birra Tico vamo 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 A prendermi una birrettina Cosa dice Garmin al bar? Non ho mai fatto così fatica come oggi Eccessivo Quindi vuol dire che bisogna dare una fermata Che non tiene miede Che non nasca Non bisogna ingratarsi Ai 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 vediamo qua i fenomeni Stay tuned Ultima curva Rettilinio finale Signora e signore Arrivo Questa è una cosa Oh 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 Voi che siete professionisti Avete le spilla Io sono pronto Casa a casa La testa mica bisogna portarla in giro Bisogna usarla Ho un regalo per te Oh spero che tu non chiudi l'attività capitano Perché se mi regali un paio di calzino E anche taccaio Chico ti vedi quanto che stiamo facendo un'otto ora Una pazia Ma sì ma non abbiamo paura di niente Oh delle sbarioni strane Un po' raffreddato Solo così si può arrivare fino alla fine Cosa ti bella di mancare Oggi mi sento un pro ragazzi Ale è ricca Ale è il tuo turno adesso Ale Tutti possono sbagliare Ma non bisogna perdere mai la concentrazione Noi cominciamo a degenerare Sì che la porto in gara Come lo cresci tu figlio A base di cosa? A base di pan biscotto Attivo i segnalatori satellitari Sì la NASA è al corrente Di quello che sto facendo Noi proprio usiamo tutto Si vede che adesso mi sono attivato Si è svegliato fuori Ci dobbiamo una birretta Fatatine Dai oh dai Va carico Vai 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 I tre giri a testa Dai si è pochi Io avevo i tagliati Mora a testa Ho capito Le ultime d'ore Corri più forti della squadra Ma quei che hai qua più lunga Quando corri? All'inizio alla fine No La vice cronometro Sono molto bello ma bello Chico In reta Fatat Fatat Ultima ora Ultima ora Vamo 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 Vediamo un bagno di calzini Del mai molare Accetta è il mio brand sto qua è Non comprate EDP Perché potresti diventare Più belli di me Ecco Ragazzi preparatevi Che adesso cavo l'asfalto Bellissimo gruppo Continuate così Fino all'ultima goccia Io sono attivo come un grillo Sicone nel numero 1 2 e 10 Questi sono i veri amatori del panza Sta vincendo la maglia qua Non vede Devo guadagnare dei punti oggi Anni importanti Sono stato bello molti più i giorni Non si finisce mai così Diciamo che è un nuovo inizio Festeggiare sempre È un piacere Buongiorno buongiorno Quanti chilometri hai fatto nell'ultimo periodo? Un chilometro e otto E non ho voglia E sto ritornando a casa I li presi invece? Non lo so Non mi penso mai io Guardate che panzetta No vada Che sei fermissima Provico con finagorniamo? Chi fa il miglior tempo Ordina da bere Ale ale Vamo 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 Portami da l'uma Hai detto che stai facendo l'ultimo mese Tirato dietro Parallelamenti e poi molli tutto Ma Enrico sta mollando per ora No Eh no Eh no Perché non è 52 canna Non serve il 36 Non serve usare il malettino dei rapporti qua Il 36 bisogna metterlo qualche ferie al bar Basta Savor tropicale L'ultimo macrono scalata che ho fatto Salivo su frenando Ho fatto testo assoluto Uno Via Se vai a prenderlo hai vinto tutto Ti offre tutto il bar fino a sera Speriamo dai povero Braulio dai non andiamo Vamo vamo Gigi Capitano Vamo vamo Ho deciso di darmi al paddle Mi ricordo che io ero copriere nazionale econometro in Ecuador Magari non erano allenati ma comunque dai Se dite che non siamo uguali siete solo degli invidiosi Resto sempre umile A lavorare Ci sono le ragazze che ci salutano bello bello Acosta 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 Aizia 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 acosta Grazie dell'esponsora Buona vamo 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 Mi piacciono le patatine piccanti Ok Vediamo il barbo qua Ciao sì qua È finita adesso eh Tutti in foto con Enrique qua Noi professionisti mangiamo solo robe proteiche Niente grassi Napoletano le vacca Sparisse tutto Vai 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 Enrique vai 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 A casa Enrique Oggi come non vanno a salutare tu che non vanno Per incantare il caliente Vamo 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 Mi sento male ve l'hai visto Corvolo guardalo Rinfresco rinfresco Comunque è sempre di questa vita qua non correte in più Adesso si ragiona Il nostro gruppo è fantastico intanto Oh ma anche te mangia Enrique allora Oh no Ma non so quanto conta che vi seguo io ma comunque è grande E non poca Tanta Nella vita nulla vi è dovuto ragazzi Ma non si beve niente qua Vamo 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 Guarda qua E' maliciatza chissà E' maliciatza chissà Ho deciso di non passare a Pro E domani gli faccio un pacco e gli rimando indietro la sua maglia e il suo casco E se venne di me la burbola sta A te la vita mi gente No più che altro Braulio non bisogna chiederlo quanto l'hai bevuto Tu devi dire a Braulio quando ti sei fermato A bere l'ultimo Se non muoio oggi non morirò mai Regla numero 11 Bisogna dare spettacolo Quanta energia Andare a fuoco al primo giro Non mica sul velocista Comita tropicale Dura No dura Comunque sono troppo magro Soddisfatto di oggi Molto soddisfatto Ciao Che bel ragazzo Io provavo ad andare via e non è successo nulla Ricordate che il miglior attacco è il controattacco Stai facendo la dieta Adesso quest'anno divento velocista io Un po' più gonfio Magari un po' di palestra o che Sto in definizione pura Grazie a Borrello Promessa Numero 1 Alcota Tu devi farmi capire se mi interessa con il padre l'anno prossimo E adesso devo farlo Saluare con la proprietà Saluare Mi ha chiamato E chiudo la bocca subito Ah che panno tanto muoio Fremmate La star a Brenan Drive TV Farà sicuramente il grande fratello edizione 23 La mattina parto digiuno Il problema è il frigorifero Belli stracomunitari L'hanno tutto loro Più belli loro Belli olivastra loro Sapevo che c'era una maglia in palio Andavo più forte Fermi tutti Comunque capitano Noi noi siamo i tuoi attori Te diche Te diche Enrique Iscrivetevi al canale Magulare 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 Grazie a tutti.